per l'avvenire sì noi tutti lo promettiamo noi ti consoleremo signore della dimenticanza e della ingratitudine degli uomini noi ti consoleremo signore del tuo abbandono nel santo tabernacolo noi ti consoleremo signore dei delitti dei peccatori noi ti consoleremo signore dell'odio degli empi noi ti consoleremo signore delle bestemmie che si vomitano contro di te noi ti consoleremo signore delle ingiurie fatte alla tua divinità noi ti consoleremo signore dei sacrilegi coi quali si profana il tuo sacramento d'amore noi ti consoleremo signore delle irriverenze commesse alla tua adorabile presenza noi ti consoleremo signore dei tradimenti dei quali tu sei l'adorabile vittima noi ti consoleremo signore della freddezza del maggior numero dei tuoi figlioli noi ti consoleremo signore del disprezzo che si fa delle tue amorevoli attrattive noi ti consoleremo signore delle infedeltà di coloro che si dicono tuoi amici noi ti consoleremo signore della nostra resistenza alle tue grazie noi ti consoleremo signore delle nostre proprie infedeltà noi ti consoleremo signore dell'incomprensibile durezza dei nostri cuori noi ti consoleremo signore dei nostri lunghi indugi ad amarti noi ti consoleremo signore della nostra tiepidezza nel tuo santo servizio noi ti consoleremo signore della amara tristezza in cui ti getta la perdita delle anime noi ti consoleremo signore del tuo lungo aspettare alla porta dei nostri cuori noi ti consoleremo signore degli amari rifiuti di cui sei abbeverato noi ti consoleremo signore dei tuoi sospiri d'amore noi ti consoleremo signore delle tue lacrime d'amore noi ti consoleremo signore della tua prigionia d'amore noi ti consoleremo signore del tuo martirio d'amore Noi ti consoleremo Signore Grazie Grazie Noi ti consoleremo Signore Noi ti consoleremo Signore